Perché vai per la legge federale davart il servizio di identificazione elettronica? Per poter profitar de certas offertas online, ston las utilizadras ed ils utilizaders comprovar lur identitat, per exempel per fare un contract per il telefonin. En Svizzera ne dati nadina metoda riconosciuta della Confederazione per controllare l'identità delle utilizadras e dels utilizaders en l'internet. Il Parlamento ha deciso di introdurre un'identità elettronica, la EID. E si tratta di una metoda riconosciuta dalla Confederazione per controllare l'identità delle utilizadras e dels utilizaders en la rete. La metoda viene reglata nella legge federale davart il servizio di identificazione elettronica, la legge EID. Contro quella legge è venuto lanciato un referendum, per cui votaino ossa davart questa legge. Che se mi das? Se la legge EID viene accettata, può una persona domandare sia identificazione elettronica per una purgidra dat EID riconosciuta. La purgidra trasmette la domanda alla Confederazione. Quella controlla l'identità della persona e tramette le date necessarie alla purgidra da EID. La persona sta a dire essere d'accordo che le date vengano trasmesse. L'EID è volontaria. Con l'EID può una persona annunziare differenti servizi online e ritrarre là prestazioni. Per esempio, impostare un extract del registro di discussione o aprire un conto da banca. Visnanches, cantuns ed imprese private possono diventare purgidres da EID. La Confederazione las sta a conoscere ed ellas las controllescha continuadamain. Tienins en ils arguments de las aderentes e dels aderents. La controlla dall'identità tras la Confederazione rende più simple e più sicura l'utilizzazione de servizi online. Auters stadis disponen già di una EID. La Svizzera è in ritardo in questo settore. La Confederazione controlla le domande e le purgidres da EID. Le purgidres procurano per la realizzazione tecnica della EID. Questa ripartizione delle incumbenze è ragionevole. Tienins en ils arguments de las adversarias e dels adversaris. L'EID è comparegliabile con una legittimazione ufficiale, per esempio la carta d'identità. Interpreses privatas non devono invece star emettere legittimazioni ufficiali. Per l'EID mette la Confederazione a disposizione di interpreses privatas datas personales della popolazione. Se interpreses privatas memoriseschan datas personales per eclitescha quai la protezione de datas. Se te vols che la legge federale davart il servizio di identificazione elettronica venga accettata, l'ura votescha gea. Se te vols che la venga refusata, l'ura votescha na.